Partita bellissima al Fir Park, inizia meglio il Celtic con una buonissima occasione al nono minuto con Samaras, il suo destro, Rudy e poi traversa. Si rimane sullo 0-0, il Celtic inizia meglio attaccando soprattutto con Samaras e proprio il greco segna il gol del vantaggio, un po' tenera la difesa del Motherwell, salta tutti Samaras, questa volta non ci arriva Rudy, non ci arriva la traversa, è l'1-0 per il Celtic. Sembra partita finita, che il Celtic gioca meglio, il Motherwell non riesce mai a superare la metà campo, ma la prima occasione al 26esimo, cross di McGagh, tutti fermi, si muove attaccante Juszkiewicz che trova il gol del pareggio per il Motherwell, il suo settimo gol in stagione, molto bravo a anticipare Boruch e Caldwell. Al 45esimo però il Motherwell passa in vantaggio con il gol di Reynolds sul secondo palo con il destro, è gol del 2-1. A sorpresa la squadra di Gannon segna con Reynolds, si muove male anche in questa circostanza difesa del Celtic, la ripresa però entra solo una squadra in campo, il Celtic che segna prima con McGeady, un gran sinistro dell'esterno irlandese su assist di Samaras, un po' nulla Rudy alla perfetta, poi al 60esimo ancora Celtic, un'altra chance con McDonald, questa volta ancora la traversa, aiutare Rudy, sbaglia l'australiano che oggi mangiò diversi gol. Al 64esimo, buona occasione sulla sinistra con Robson, parla per Samaras, male Sanders che lo mette giù, è calcio di rigore per il Celtic, intervento prima sul pallone poi sull'uomo di Sanders che abbraccia Samaras, calcio di rigore, Robson contro Rudy, vince Rudy che para il calcio di rigore, però grande protagonista il portiere dell'Everton in prestito al Motherwell. Va a parare rigore Robson, ancora Robson, serve Samaras, ma ancora una volta Rudy riesce a intervenire sul sinistro del greco. Poi Mowbray guarda la panchina, vede che c'è il suo pupillo Fortuné, serve lui per trovare il gol del vantaggio. E guardate qui, primo pallone toccato, fa la sponda per McDonald, gli dà il pallone, botta sotto il 7, è 3-2 per il Celtic,